Allora, che ti va a mangiare? Lo spaghettino che ha la bottarga! Si va a fare! Con lo spaghettino alla bottarga a me mi dà nozze, dai! Olio extravergine abbondante E grattiamo uno spicchietto d'aglio Gambi di prezzemolo Un bel peperoncino E si inizia subito bene Questo è il soffritto mio preferito Lo spaghettino alla bottarga si risolta per forza Ma vedete la crema? E ora partiamo con i trucchetti Facciamo due pomodorini piccoli piccoli E giù a cruda a metà cottura Daranno una freschezza incredibile Via il prezzemolo E per ancora più freschezza Sedano a cubetti Che con la bottarga sta benissimo Aggiungiamo l'acqua solo quando quella precedente si assorbe A fuoco spento Prezzemolino tritato E ricordate che più fai fine più rimorchi Tanta scorza di limone E non me potete di niente E finalmente lei bottarga di mugine Questa va proprio a sentimento Io me ne sento una cifra Filo d'olio No ma mica è cremosa questa No no E ora è piatta Bella abbondante Un altro po' di bottarga Che mangia va? Eccola va Massa è buona Ru Allora ma te siete montagnola Vabbè ma col cibo Siamo tutti vicini di casa Ru E andiamo? Fammi sapere cosa vuoi vedere nella prossima ricetta Adesso lo faccio sapere io eh